Dov'è che sono? Ma se la morte è così, non è un bel lavoro. Deco voi! Ma non dà bene qua! Non dà bene qua! Non dà bene qua! Che arrivato! Che arrivato! Che arrivato! Che arrivato! Love, love and love. The bright fire of life would glow within you. The right! The right! The right! Marcello, come here! Hurry up! Silvia è una fine woman like you. Una soffra è basta di tutti i colori. Ma poi, viene il momento di essere felice per tutti. Sono sicura che non è stato lui, ma avete l'invento dei suoi compagni, eh? Thank you, dear Giulietta. And please, stop crying!